Ai piedi della lunga montagna, bagnato da acque cristalline, protetto da antiche torri, arricchito da importanti tradizioni, qui, sulla costa del più grande golfo di Sicilia, c'è un paese a cui non manca nulla. Ha pure un aeroporto. Vieni a Cinisi, resterai affascinato. Coral Beach Bar, un'oasi a 10 metri dalla spiaggia Magagiari di Cinisi, nella straordinaria terrazza sul mare. Il ristoro nelle ore più calde del mattino, il relax di un aperitivo al tramonto, le fresche sere d'estate, gustando tante specialità. A Cinisi, spiaggia Magagiari. Per la salute dei tuoi occhi, affidati solo a dei veri professionisti. Affidati a Teleottica Carla. Serietà e esperienza, massima affidabilità. Tutta la professionalità di ottici qualificati. I migliori occhiali da vista e da sole delle marche più prestigiose. Ampia scelta di lenti a contatto per ogni necessità. A Cinisi, Corso Umberto 98, a Terrasini, via Perez 78. Teleottica Carla, ottici di fiducia. Il mare cristallino, la sabbia purissima, la spiaggia attrezzata. A Magagiari Cinisi, il Lido Melangolo. Tutti i servizi balneari per una giornata in pieno relax e con tutti i comfort. Che dire, vi aspettiamo! Magagiari a Cinisi, un'estate di mari e d'amori. Siamo nella spiaggia Magagiari di Cinisi, in Sicilia, Dove in siamo? Europa. Dove siamo? Siamo a mare. Oggi ci troviamo alla spiaggia Magagiari di Cinisi, una spiaggia molto bella, molto affollata, difficile, impossibile trovare pure un parcheggio anche a pagamento. E noi siamo stati raccomandati perché noi siamo quelli di Prima Radio. Siamo mari. Calzette rosse e l'innocenza sulle gote tue, le arance ancor più rosse, Noi pure. e la canzina buia dove noi respiravamo piano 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 piano, e le tue cose, le cose tuoi no, oh no, mi stai facendo paura. Dove sei stata, cosa hai fatto mai? Una donna, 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 dimmi cosa vuoi dire, sono una donna ormai, ma quante tracce hanno stretto tu sai per diventare quel che sei, Hey! che importa tanto tu non me lo dirai, ma ti ricordi l'acqua azzurra e noi Che suonate di noi? respiravamo piano, e le tue cose, l'eco dei tuoi no, oh no, mi stai facendo paura. Oh mare nero, mare nero, mare nero, tu eri chiaro e trasparente come me. Oh mare nero, mare nero, mare nero, tu eri chiaro e trasparente come me. Applauso, applauso. Consigliere che sia assessore, se non ha fatto per il sindaco, ancora no? È il prossimo candidato. Prossimo candidato a sindaco, la residenza si può cambiare quando è, vero? Sì. No, Te ne vai, proprio espatriamo. Perché... Salvatore Biondo, chi non lo conosce? Salvatore Biondo. Salvo Teleottica. L'ottica Carla, no, Teleottica Carla. Il nome della moglie, Ottica Carla, tu immagini, Teleottica Salvo, sua moglie è sulla lista dell'avvocato, via. Allora, Salvatore, dimmi la tua, cosa ti piace mangiare più in estate?
Mangiare no. Mangiare io non... Un piatto che tua moglie... Quello che a me piace, pasta, aglio, olio e zucchine fritte. Cioè... Peperoncino no? Un poco. Sai, a una certa età tu dovresti capire che il peperoncino ti aiuta. Io guarda, ci sono delle cose afrodisiache. Non sono qua in Africa. Afrodisiache. Tu Fanno effetto. Cosa piace? Dice l'ostrica, per esempio, che è afrodisiaca, no? Io l'altro giorno ne ho mangiate 7. Una fece effetto, ma la voce si è persa. Secondo te, a proposito, in estate l'amore è più stimolato o meno stimolato? L'amore com'è, più stimolante? Dario, fai questa domanda all'assessore che è un trentenne. Io già sono nella fase del cinquantenne. L'amore. Sei nato a Cinisi? Sono nato all'ospedale di Partinico, però vivo da sempre a Cinisi. Lui è nato a Cinisi, forse, l'ospedale no. Ma a Carini sono? Ah, ai tempi perché è nato a casa. Non ce ne sarà proprio niente completamente. Allora, ci troviamo in località Magaggiari. Cinisi. Ovviamente Cinisi. Fino al porto lì è Cinisi. Quindi quest'anno in particolare abbiamo puntato sia sulla pulizia che sui servizi. Abbiamo acquistato un trattore nuovo, una puliscispiaggia che funziona benissimo e quasi tutte le mattine la spiaggia viene pulita. Il Lido Magaggiari in concessione fa la sua parte, quindi invitiamo tutti a venire a Cinisi, mi raccomando, non sporcate la spiaggia, le cicche di sigarette mettetevele in tasca e ve le riportate a casa. Questo è un appello che faccio col cuore, perché noi ci mettiamo l'anima, ci mettiamo il cuore, però vogliamo che chi ci venga a trovare ci rispetti e rispetti soprattutto la natura. Volevo, ma non è per fare la sviolinata, anche perché suono la chitarra. No, mi sono soffermato proprio sulla pulizia e commentavamo questo venendo in macchina qua. Abbiamo visto veramente una città pulita e ben curata, quindi un plauso va all'amministrazione, ma anche alla collega assessore, ma anche ai cittadini in questo senso, perché un'attività di programmazione prima di tutto, perché questa pulizia soprattutto nei weekend diventa difficoltosa, perché noi abbiamo, a parte il Lido, una intensa attività di turismo di prossimità, di attività giovanile. Abbiamo qua il Coral, l'Albertini, il Levante, che attirano molti giovani la sera, quindi poi l'invito a non sporcare da parte mia va anche e soprattutto a loro, per cui la sera le bottiglie di buttarle, se il cestino dovesse essere pieno, perché ripetiamo l'attività è più numerosa, di trovare soluzioni, come a me succede: ho un sacchetto in macchina, lo metto in macchina e poi al primo cestino che trovo di buttarlo. Però nonostante questo l'amministrazione capitanata, e lo dico in tutti i sensi capitanata perché il nostro assessore è un capitano ai rifiuti, programma alacremente la pulizia giornaliera, soprattutto nei fine settimana, grazie alla collaborazione degli uffici e dell'Agesp. E poi in questi giorni qua a Cinisi è stata fatta una campagna di sensibilizzazione: se li lasci non vale, proprio invitando la cittadinanza e i turisti a non sporcare. Quindi per avere un'ottima estate e dei buoni servizi bisogna partire dalla pulizia, è la base, come nelle nostre case. Siamo anche un po' stanchi, quindi ci fermiamo dove? È d'obbligo al Coral. Franco, il titolare, ci ha fatto 50.000 telefonate. No, dovete venire da me, dovete pranzare da me, dovete dormire con lui nello stesso letto. Guarda, ci ha tempestato di telefonate. E noi cosa gli regaliamo a Franco? Cosa ci regaliamo? La canzone! Spicchio d'aglia sopra la tovaglia, lo spicchio
spicchio d'aglia ora non c'è più, l'abbiamo usato vicino alla bottiglia d'olio. Lo spicchio d'aglia ora non c'è più. Cerca l'aglia, tagliamo in sulla paglia, s'aggiuva la voglia, ma spicchio non ce n'è. Cerca l'aglia, tagliamo in sulla paglia, s'aggiuva la voglia, ma spicchio non ce n'è. Addio chiune cugliano, cuttone cuglia, cercano cottia, cuttone cuglia. Addio chiune cugliano, cuttone cuglia, lo spicchio d'aglia non si trova più. Addio chiune cugliano, cuttone cuglia, cercano cottia, cuttone cuglia. Ci sono anche i turisti. Cuttone cuglia, lo spicchio d'aglia non si trova più. Addio chiune cugliano, cuttone cuglia, cercano cottia, cuttone cuglia. Addio chiune cugliano, cuttone cuglia, lo spicchio d'aglia non si trova più. Grazie ragazzi, grazie della vostra presenza. Grazie per aver visto Dario. Grazie. Ma tu non Buona estate. Buona estate a tutti. Un aperitivo se lo meritano. Certo, assolutamente sì. Aperitivo Un aperitivo per tutti. Un aperitivo? Femmina, tu si chiama la femmina, chi so ci fatte chiagnere, lacrime infamità. Femmina, se tu veggi la vivere, mi muzzica dell'anima, non posso più campare. Femmina, sei dolce come il zucchero, però sta faccia d'angelo ti serve per ingannare. Femmina, tu sei più bella femmina, ti voglio bene togliere, non ti posso scordare. Viva Napoli, viva Napoli! A Bello Coro, buona Napolità! Vince tu, Dario! Allora scusate, ci mettiamo anche noi. Hai preso anche lui? Aspetta. Tutti buoni. Aspetta che vengono anche gli altri. Anche noi. Ormai, sì. Ok. Come la chiamiamo questa foto? Se sorridono la chiamiamo sorriso e canzone. Sorriso e canzoni? Se si vede la panza vi denuncia. Sorriso e canzoni di 1,50. Già l'ha fatta? Già fatta. Ah, ok. Vediamo? Grazie, buona estate. Vediamo, Inghia, parliamo in ricche e povere. Mamma mia. Sei povero che ricco. Sei forte. Sì, lo so. Sei forte. Sì, io sono contento e felice di essere qua, sono nato in un modo un po' particolare, perché io non ero nella giusta posizione per nascere. Io non sono nato come voi. No? Come nasce il mondo, i bambini si fanno trovare pronti, con testa mezza destra di fuori, arriva l'ostetrico, annaggia sta testa, prende la testa E tira. appuntillo come si dice in italiano, appuntilla il piede e se la tira. Puntilla a piedi. Signora mia, come si chiama? Tiziana. Rosania, che so? Rosalina. No, non ci dobbiamo baciare, mica subito ne vuole approfittare. Quando sono nato io non mi hanno preso per la testa. Per le gambe. No, nemmeno per le gambe, nemmeno per le braccia. Mi hanno preso per il culo quando sono nato io. Ma permette che appoggi il mio ginocchiello qui? Lui comincia sempre così, appoggiando il che restava per poco così. Grazie signora. E io poi signora a mare non la posso portare con me perché non so nuotare. Vabbè, collega lei già con Io me. appena l'acqua mi arriva a Beddico, mi fermo. L'altro giorno mi arrivò sopra il Beddico. E si è sentito mancare. No, c'era una signora davanti a me e disse: mi scusi signora, si tocca? Dice: oggi no che c'è mio marito. Ma che voleva dire? Queste donne, signore, veramente. non ne ho capito ma niente delle donne io. Che ci ha dedicato la signora? Nella primavera Menoli son giuri a mia fuoco d'amore. fuoco rimatto
pace disassicutano, facendo discorsetti, oh quanto cose belle che mi fanno sognare insieme. Si marita rosa, Sarita e Pipinetta, e io che sogno bella, mi voglio maritare. si marita rosa. Sarita e Pipinetta, e io che sogno bella, mi voglio maritare. Signora mia, ma che ci devo raccontare? Mia moglie, santa donna. No signora, io... santa donna perché non siamo più assieme, io grazie a Dio grazie a Dio non parlo male del mio matrimonio, sono felicemente separato. Ho passato momenti però stupendi con mia moglie. Un mese quando io sentivo in Germania ne so solo. Il momento più bello è la Bello, momento bello. E poi quando mi diceva le frasi d'amore, e con quelle frasi d'amore che non dimentico più, mi diceva: "Ti avessi a mangiare il cane!" Siamo a mare, siamo tutti a mare, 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 siamo a mare. Siamo a mare, siamo tutti a mare, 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 siamo a mare. Siamo a mare, siamo tutti a mare, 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 siamo a mare. Siamo a mare, siamo tutti a mare, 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 siamo a mare. Ai piedi della lunga montagna, bagnato da acque cristalline, protetto da antiche torri, arricchito da importanti tradizioni, qui, sulla costa del più grande golfo di Sicilia, c'è un paese a cui non manca nulla, ha pure un aeroporto. Vieni a Cinisi, resterai affascinato. Il mare cristallino, la sabbia purissima, la spiaggia attrezzata. A Magaggiari Cinisi, il Lido Melangolo. Tutti i servizi balneari per una giornata in pieno relax e con tutti i comfort. Che dire, vi aspettiamo! Magaggiari a Cinisi, un'estate di mari e d'amori. Coral Beach Bar, un'oasi a 10 metri dalla spiaggia Magaggiari di Cinisi, nella straordinaria terrazza sul mare. Il ristoro nelle ore più calde del mattino, il relax di un aperitivo al tramonto, le fresche sere d'estate, gustando tante specialità. A Cinisi, spiaggia Magaggiari. Per la salute dei tuoi occhi, affidati solo a dei veri professionisti. Affidati a Teleottica Carla. Serietà e esperienza, massima affidabilità. Tutta la professionalità di ottici qualificati. I migliori occhiali da vista e da sole delle marche più prestigiose. Ampia scelta di lenti a contatto per ogni necessità. A Cinisi, Corso Umberto 98, a Terrasini, via Perez 78. Teleottica Carla, ottici di fiducia.